È morta Edith Gonzalez, magari pochi se la ricordano, ma era una famosa attrice di telenovele, di soap opera. L'attrice messicana era l'interprete di Cuore Selvaggio. È morta a 54 anni per un tumore alle ovaie. Aveva interpretato Beatrice nella soap Cuore Selvaggio di produzione messicana e trasmessa in Italia su Rete 4 nel 1993. Edith aveva appena 14 anni quando interpretò la sua prima telenovela. In Italia abbiamo conosciuto Nei panni di Beatrice in Cuore Selvaggio, che nel 95 vinse il Telegatto come miglior telenovela. Nella sua carriera si contano 26 film e oltre 30 soap. La tua luce continuerà a brillare nei nostri cuori, si legge sulla pagina di Facebook del fan club italiano, perché anche in Italia ha il suo fan club. Nel 2016 la scoperta del tumore alle ovaie, che poi si era esteso anche all'utero. Lascia una figlia di 14 anni, nata da una relazione clandestina con il senatore Santiago Krill, che all'epoca della Love Story con l'attrice era sposato. C'è chi parla già di maledizione di Cuore Selvaggio, visto che un altro degli interpreti, Edoardo Palomo, quello che vedete nella copertina del video, che interpretava Juan del Diablo, è morto a 41 anni nel 2003 per un attacco cardiaco.